Inno di Davide Preserva mio Dio, perché io confido in te. Io ho detto all'Eterno, sei tu il mio Signore, io non ho bene all'infuori di te. E quanto ai Santi che sono in terra, essi sono la gente onorata in cui ripongo tutta la mia affezione. I dolori di quelli che corron dietro ad altri dii saranno moltiplicati. Io non offrirò le loro libazioni di sangue, né le mie labbra proferiranno i loro nomi. L'Eterno è la parte della mia eredità e il mio calice, tu mantieni quel che mi è toccato in sorte. La sorte è caduta per me in luoghi dilettevoli, una bella eredità mi è pur toccata. Io benedirò l'Eterno che mi consiglia, anche la notte le mie reni mi ammaestrano. Io ho sempre posto l'Eterno davanti agli occhi miei, poiché egli è alla mia destra, io non sarò punto smosso. Perciò il mio cuore si rallegra e l'anima mia festeggia, anche la mia carne dimorerà al sicuro, poiché tu non abbandonerai l'anima mia in poter della morte, né permetterai che il tuo santo vegga la fossa. Tu mi mostrerai il sentiero della vita, vi son gioia e sazietà nella tua presenza, vi son diletti alla tua destra in Eterno. Grazie a tutti.